E lei, grossa intro veloce, veramente veloce, questa sera ore 21, in live, Clash Royale con Grax, arriva a 6.000 coppe, se te perdi a live, se non stronz, non so che ditte, siamo anche vicini ai 20.000 sub in realtà, bam, grande, grande maratona a 12 ore pazza, quindi, nel caso ricordatevi, ci avete il Prime Pessa Barbe gratuitamente, o se no la carta dei vostri genitori. Se vi perdete veramente sta live, dopo che invece avete rotto il cazzo, ma tanto, per Grax, impazzisco, quindi venite che stasera si bestemmia, cioè in realtà no, dovrei non bestemmiare, visto che Grax mi ha chiesto di usare un linguaggio colto e non fiorito, o colorito, non fiorito, fiorito cazzo so, Greta me. Sto facendo la roba, ma che ci sta la categoria, cose dure, ma che sta, ma che sta, ma che sta, ma che sta, ma che sta. Beh, ho messo nome, città, animale, colore, cose dure, parole che finiscono con la A. Madonna, già, ma, mi voglio fare tua madre. Alla mamma, mi voglio fare. Guarda, che c'è, guarda che è uscita la S. Madonna. Con la S. Ah, quindi bisogna riuscire. Questa non lo scrive nessuna. Porco Dio, regà, è difficilissimo. No, Marzone, ma non che io. Sto per impazzire, sto. Sì, è hard as fuck. Cosa scena? Ma tu c'ho 17 secondi, no, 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 no. Boom! Clacciata tutta, regà. Ma come? Le marche, ragazzi, sono... Zero aiuti della chat. Ok. Non ne ho bisogno, regà. Buon ci posso stà. È una mano persa. Allora, andiamo a leggere gli animali con la S. Abbiamo sanguisuga, abbiamo scimpanzè, lo scarabeo, il serpente, Simo... Ma perché lo stiamo assilurando? Ma infatti non ho capito, ragazzi. È una cosa più divertente che hanno scritto, quindi boh. Sabbia, sparando. Ora che ho sbagliato una, una... Eh, bravo, esatto. Silvia. Ho sbagliato una vocale, volevo dire salvia. Silvia. Ma a te si luavo pure salvia. Allora, fai culo! Allora, cose dure. Sassolino, Sassolino, secondo me è da silurà. No, no, no. Come vi scrive Sassolino, non è duro. Perché che sta vuol dire? Invece, voglio vedere... Motti, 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 motti. Metti in blu... Un Sassolino in bocca, voglio dire se lo spacchi. Vabbè, io gli ammettamente ti spaccati, quindi non ti fatti no. Te hai fatto il food. No, no. Guarda, voi siete un sassolino. Oh, lei è di vuote. Voi siete dei clown. Chiama, ti ha tava bene in mente sta sarsiccia, perché la rivedrai. In altre circostanze. Sasso, sasso, sasso. Sili-ico. Bro, il silicio è duro. Però, il silicio è duos. Che cazzo è il silicio? Come sai che il silicio è duro? Parole che finisco con la... Scarpa. Sap doria. Salsiccia, qua indiustizia. Realmente, la salsiccia è arrivata. È meglio perché sembrava scusi su Twitter. Tutto in caps lock. Io vorrei figura saponata del maestro, e quello che ho fatto il chiaio. è una persona non è una parola ma è una parola no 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 mi siete fatti un lato potente perché la ritengo corretta marco non è qui e qui faccio giocherini che è squoce che è che è squoce ma squoce ma Micka è squoce ma che è squoce quando ci va in palestra lo squoce no è marco è squoce ma che scuocci conosci sassuolo giusto bloc ma la roba del sassuolo che cazzo è la nai c'è sempre uno che sa sta cosa niente cibo in semenze semente oggettivamente non si è mai fatto una mia ma che cazzo sono è vero semi semi semenzi urtaggio vabbè ma il campagnolo ma basta mangia la spuma ma che se mangia la spuma vabbè la spuma ma che cazzo è salsiccia stronzo si bene giusto giusto no no gianni morandi mezzo atena con lo stronzo di spaghetti sandwich silurare sborda no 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 marzone non sa cosa mangiare piglia la tua madre se non hai ingerito e poi tu mi dici no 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 oddio va tolta questa sport ok snowboard giusto scherma giusto porco dio non ho pensato a scacchi scacchi tu non hai pensato a scacchi salto in alto ci sta salto in alto ho tirato fuori dall'olimpiadi l'ho tirato fuori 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 che lo sport è di squadra mamma mia porca troia ma questa la scriveranno tutti che palle porco dio una città con l'ultimo si studia in quella città carli di dio no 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 ma ci ha messo un secondo allora up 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 come cazza volete chiamare usignolo no no già già ancora golosa cercata su google ma che l'ho golosa cercata su google ma che l'ho golosa cercata su google ma che l'ho fatto famosissimo uccello sardo ma basta ma oh ma in sardegna porco due c'hai tutte ste robe strane allora città no uganda si l'urari uganda subito udine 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 urbino vabbè ci sta ci sta giusto cose dure l'urlo no abbiamo un urna non penso sia dura è un vaso oh porco dio si è un vasone ma che dici se li vanno l'utrino ma per te la uera clamorosa per nera è proprio come ci metti un pistola è durissimo un pistola allora continuiamo ululata urna uallera ah si io ho tirato fuori dal napolezzano così a caso giurare subito udinese no no via è già ancora adesso è giocata un uomo ma che c'è guarda se per l'altra vai United con benetton porco dio va tirata fuori dal cappello ma come allora cibo no un panino no cose dure vabbè dai c'è bisogna bisogna scriverla per forza porca madonna oh è giusto parole che finiscono con la giusto basta no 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 ne manca uno easy easy grazie magma grazie ecco che arrivano i prf sicuro piergiorgio pietro perseo città che cos'è pripiat pripiat è giocatore mai c'è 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 pian di venola qua vicino a me c'è anzi io non vado subito a vedere quanti abitanti a questo luogo guarda no frate no ma non è un car cioè non è niente non è neanche comune figuriamoci città è letteralmente un carfour no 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 950 3 ragazzi 950 3 4 ragazzi abito che devo fare no no io lo si luro no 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 si può ragioniamo uguale ragioniamo lo accetto lo accetto mannaggia cose dure polistirolo palazzo polistirolo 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 ma ci ha fatto la cosa ma quello che si vede tutto maiuscolo pezzano pezzano che voglio philip pezzano secondo me philip plane è sbagliato è scritto così no è giusto no è sbagliato in realtà è sbagliato e mi auto e mi auto reporto qui perché in realtà è senza la e le scarpe patagone io lo posso io lo faccio mi sembra esagerato comunque scrivere la parabbia così allora sport sport abbiamo la palla canestro patinaggio sul ghiaccio paintball polo eh si quello è una sport è quello con i cavalli e le mazze ma sei il mago frate fidate troia più strong ma lei mi ha fatto sbagliato però bisogna che ha scritto è bagliato dai io quello lo intendevo però eh camel non va bene camel non va bene camel pescare palla a nuoto pallavolo giusti tutti tutti confermiamo la risultazione corretti ma che ho fatto ho scritto al posto dell'animale è vero che animale mammut ma come è scritto mammut mammut ma magari l'acca alla fine ma a parte della cantina con l'acca alla fine pizza mam ma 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 ci vai a prendere le costine de mammut non mi vediamo qua può andare a cacciare mariano massimo melania marzia maria maurizio meril michele mario minerva ammazza colore abbiamo muschio verde muschio giusto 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 no si si no devo devo dire l'ho sentito io è becca scritto il mattone porco 2 ciccio gamer 89 no color mattone hai levato il mezzo mondo del make up se levi il color mattone è pazzesco che dico che va benissimo cose dure mac f2 cipolla no vattene subito no mac f2 cipolla dica mi che non è duro madonna frate docca la sciola il mac f2 cipolla scusami era brutto il mac f2 cipolla vabbè rega c'è anni e anni di coltivazione dei campi andati gianchi ma vai a zappare e poi scrive a macchina io non ho parole subito me c'è l'italia dicono in un altro modo ma che ma tu in milano è cascata la gamma e caspe ma è cascata il cammino come è solito che prima o poi andrà finito sì allora cibo molli mollica vabbè sì se mangia con dritto mi aspetto un po male mollica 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 Perché me ne fate morire? Ma lo dice Bro io muoio Ma come muoio? Perché vuoi morire? Per sport E dice Vabbè non sport È un sport preferito di tanti Ma se gioca solo una volta Cioè è noioso Ma date 1v1 Non lo consideriamo Te prego Ok Ah sì il nome è il nome più facile della vita mia Ezz Finita Già scritto No lo sport raga non mi è venuto in mente Io spero Nooo Dio cane Dio cane Nome Pulito L'ancillotto Ragazzi L'ancillotto Qua siamo al medioevo Laurita Luis Lino Lavinia Lina Tu hai passato Laurita Perché ovviamente leggi la tua Ma io Laurita Non ho mai Laurita Laurita zia C'ho un'amica che si chiama Laurita Zio Pera E Poraccio Poraccia Però se però esiste il nome Laurita Vabbè vabbè Giusto No Mica lì l'ho aver usato Ma che cazzo è Verde line Lilla Lavanda Lilla Lilla Lava Lava Il color lava Color lava Non viene lasciato Non ho mai detto Color lava Non viene lasciato Porco Dio Ciro Che cazzo è Volevo Volevo scrivere la roccia Volevo scrivere la roccia Volevo scrivere la roccia Volevo scrivere la cazzo di roccia No mi dispiace Da silurare Parole che finiscono con la Lava Giambala lo vedi Lo vedi Lo vedi lì in mezzo Lava La cacca Lavanda Latina La cacca Lana Lunatica Libreria Lava Ligma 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 Allora cibo Abbiamo lattuga Lasagna Lardo Lassagna Lumache Lupini Luce Guarda che luce La mezzo mezzo Te la potresti mangiare Però non è questo il caso Ragazzi qui ho avuto un problema Sulla tastiera Perchè giustamente tu hai scambiato Hai scambiato la v con la q E' la q e la q che stanno vicine Allora sport Lotta sumo Lancio del giavellotto Sì lancio del martello Lancio del giavellotto Manate uno più Le manate si tolgono Solo per fare il gruppo Con manate noi uno Datene Confermare i risultati E' l'ultimo Il giavellotto No Già Non è becca Non è becca Non è becca Così Vabbè ragazzi Ma già Non hai perso In contro di me Senti la evil risata No Senti la risata Che becca Senti la Senti la risata Senti la risata Senti la risata Senti la risata